Vittorio Sgarbi e il coronavirus. Vittorio Sgarbi ha preso posizione sul coronavirus ed è stato tanto bravo. Bravo Vittorio Sgarbi, bravo. Perché è stato tanto bravo Vittorio Sgarbi? Perché ha detto che è inutile prendersela con il governo, inutile prendersela con il governo di Giuseppe Conte, del Movimento Pentastellato, del PD, di Italia Viva, di Leu, inutile prendersela, perché doveva agire prima, ma che agire prima? Ma che agire prima? E se magari si agiva prima, tutti avrebbero detto, ma perché tu governi e crei dell'allarmismo? E bravo, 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 carissimo critico d'arte, bravissimo, bravissimo, carissimo critico d'arte, sei stato molto bravo, molto lucido. E il governo ha preso posizione al momento giusto, né troppo prima né troppo dopo. E poi questa faccenda del coronavirus, con rispetto parlando, non è una cosa grave, non è una cosa grave. Non è una cosa grave. Andiamo su, andiamo. Comunque, bravissimo il nostro critico d'arte Vittorio Sgarbi, molto bravo, molto bravo. E benché non sia schierato col governo sul piano politico, però ha detto una cosa molto lucida. È inutile, ha detto Vittorio Sgarbi, che è inutile attaccare il governo, è inutile attaccare il governo. E il governo ha agito al momento in cui si doveva agire, né troppo prima né troppo dopo. Bravo, bravissimo Vittorio Sgarbi, bravissimo Vittorio Sgarbi. Beh, e io vorrei concludere questo video invitando tutti ad andare in libreria e a comprare questa copia, una copia di questa opera storico-mitologica, così. Mentre la leggerete, non avrete più alcuna preoccupazione nei confronti del coronavirus, che è una cosa da niente, è una cosa da niente, è un virus tanto intelligente che procura meno danni dei danni provocati dal virus della Spagnola dopo la prima guerra mondiale, procura meno danni di quelli provocati dalla peste di Alessandro Manzoni o dalla peste di Giovanni Boccaccio. Va bene, cari amici, bravo Vittorio Sgarbi, complimenti. A te Vittorio Sgarbi, a tutti voi, tanti cari saluti da Serafino Massoni.